Buongiorno, sono Renata, insegnante del metodo Feldenkrais e oggi faccio il riassunto per i miei studenti delle lezioni in Zoom di un lavoro che abbiamo fatto, una lezione sulla mandibola. Mi raccomando, se non siete giovani e baldi, non la fate a questa velocità, è solo per dare la possibilità a chi fa le lezioni in Zoom di ricordare certi passi che magari non si ricordano e hanno voglia di ripetere. Non è che non potete farla, però mi raccomando, casomai stoppate e datevi dei tempi più lunghi. Ok? Quindi, siccome si tratta di una lezione sulla mandibola, magari tutti quanti, anche chi l'ha già fatta in Zoom, si prende quel tempo ad occhi chiusi, magari a gambe incrociate o seduto o disteso come state comodi, a sentire com'è la vostra mandibola in generale. Quindi chiudete gli occhi e ascoltate l'interno della vostra bocca e le sensazioni che avete. Ok? Poi magari fate anche il movimento di guardare verso il soffitto, giusto per agganciarci al mese che abbiamo fatto sul lavoro di guardare verso l'alto e verso il basso e a destra e a sinistra con la testa. Quindi ci agganciamo un pochino e guardiamo cosa succede quando noi andiamo con la testa verso il soffitto e lo sentiamo come riflesso in tutto il resto di noi. Ok? Poi andiamo giù distesi, fate il solito ascolto con le gambe allungate e anche in questa posizione da distesi ascoltate come sta la vostra mandibola e magari provate anche a guardare dietro di voi, giusto per ripetere lo stesso movimento. Fatelo anche con i piedi in appoggio, quindi anche con i piedi in appoggio ascoltate la vostra mandibola, magari aprite anche la bocca, sentite com'è aprire la bocca da distesi. Mi sono dimenticata, fatelo anche da seduti e da in piedi se volete. Durante la lezione lunga l'abbiamo fatto qua e sto accelerando per non farlo lungo e anche da distesi provate a guardare come andate a guardare dietro di voi con la testa. Io adesso ho la coda che mi impiccia enormemente. Ok, ma siccome è il Feldenkrais e Mosè era un tipo strano, per andare a lavorare sulla mandibola andiamo a fare cose carine con i piedi. Quindi andiamo a portare le punte dei piedi, ad estendere i piedi, quindi ad allontanare le dita da noi e a flettere i piedi, quindi a portare le dita verso di noi. Magari per questa lezione teniamo pure le mani sul bacino, sulle castelliache, sulla pancia e andiamo a sentire questo movimento dei piedi come si riflette sul nostro bacino. Quando è che si crea lo spazio dietro la chiesa, la schiena e quindi il pube si allontana da noi? E quando è che invece la schiena, la parte lombare si abbassa di più sul pavimento e il pube viene verso di noi? Se non sentite niente, non vi preoccupate. Ok? Bene, fermiamo anche questo movimento e andiamo a fare il movimento di guardare indietro con la testa e poi andare a guardare verso i piedi con la testa. E andiamo a fare questo movimento lenti, guardate io vado veloce, però voi fate sempre tutto lento. E anche facendo questo movimento andate a sentire come si riflette sulla vostra schiena. Quando è che il pube va lontano dal mento e quando è che si avvicina al mento. Fate varie prove, provate un modo, un l'altro, andate a curiosare. Ok? E poi unite, cercate di unire il movimento della testa con il movimento dei piedi. Quindi provate un po' tutte le possibilità che vi vengono, cioè potrebbe essere che quando flettete i piedi andate con la testa indietro e quando li estendete andate con il mento vicino allo sterno, quindi andate a guardare i piedi. E lo fate e fate anche il contrario, naturalmente, quindi quando andate con i piedi a fletterli andate a guardarli e quando li estendete, quindi li allontanate da voi, andate con la testa indietro. E provate tutte le variabili e sentite quale vi piace di più. Ok? Poi, beh, vi riposate un attimo, sapete che è un riassunto, quindi sì, io non farò tanti riposi, ma voi riposatevi. Poi portate i piedi in appoggio e iniziate a spingere con i piedi. Per chi ha fatto tanto Feldenkrais sa che questo è uno dei due movimenti del 6-12, andate a vedere spingendo con i piedi quando è che il pube va verso il mento e quando è che si allontana. Potete tenere naturalmente le mani sulla pancia e sentire
Cosa vuole fare la testa quando voi spingete con i piedi? Qualcuno sentirà che la testa vuole come allontanarsi, il mento vuole allontanarsi dallo sterno e quando lasciate andare tutto si ricrea la curva sotto la schiena e il mento si avvicina. Continuate a fare un po' di questo rotolamento e poi a un certo punto, quando spingete i piedi, andate ad aprire la bocca. Quindi la testa va indietro, il mento si allontana e voi aprite la bocca. E sentite proprio che è la spinta dei piedi, la forza che arriva attraverso le gambe, arriva il bacino, la pancia rientra, magari buttate fuori anche l'aria e la testa va indietro e la bocca si apre. Ok? Stateci, un po' di tempo, io adesso appunto faccio corto. E poi facciamo la stessa cosa con le gambe allungate, quindi andiamo, quando estendiamo i piedi, chiudiamo la bocca, addirittura la chiudiamo un po' di più, quasi a voler chiudere i denti, no? E sentiamo com'è. E lo facciamo un po' di volte. E poi, invece, quando flettiamo i piedi verso la testa, andiamo ad aprire la bocca. E sentite proprio se è possibile che con i piedi, quando voi li flettete verso la testa, la bocca si apra e naturalmente va indietro. E poi unite i due movimenti, quando andate in giù con i piedi avvicinate il mento allo sterno e chiudete la bocca e quando li portate in flessione invece andate indietro con la testa e allargate la bocca. E osservate cosa vogliono fare i vostri occhi. Quasi tutti probabilmente avrete gli occhi che quando la testa va indietro e si apre la bocca vanno a guardare indietro e poi quando i piedi si flettono, si estendono, andate a guardare verso i piedi. Se volete provare qualcosa di interessante, provate ad andare anche con la testa e gli occhi a guardare i piedi quando vengono in flessione e ad andare invece a guardare indietro con la testa e gli occhi quando andate in estensione. Chi ha fatto la lezione lunga ha potuto provare tante volte per capire quale di questi movimenti veniva più naturale. Poi riprovate ad avvicinare il mento allo sterno quando estendete i piedi e ad allontanare il mento, aprire la bocca quando andate indietro con la testa e flettete i piedi. Comunque fate le vostre prove. In fondo è divertente. Per chi ha già fatto la lezione, magari che non aveva capito questi movimenti prima, può andare a divertirsi ora e a sperimentare con un po' di più tempo per conto suo. Poi mettete con le gambe piegate, i piedi in appoggio, la mano destra sulla fronte, così come chi vuole vedere da lontano, ma appoggiate tutte le dita. E in questa posizione iniziate semplicemente come a tirare su la pelle della fronte. Sentite in questo movimento, potete mettere una mano sulla pancia, così sentite cosa vuole fare il bacino, cosa fanno i piedi, e sentite che tirando sulla pelle qualcosa succede, no? Adesso là, sentite tutto quello che succede, non vi preoccupate di niente. Cambiate la mano, quindi avete la sinistra sopra la fronte e la destra sulla pancia e spingete in su la pelle della fronte, sentite che la testa vuole andare indietro. Naturalmente fate poco, se no spegnete direttamente il video e fate con calma, eh. Ok, poi vi riposate un attimo, anche se è un riassunto, magari qualcuna la fa veramente come lezione, quindi mi raccomando, prendetevi i riposi, piegate le ginocchia e venite in piedi, scusate, seduti a gambe incrociate. E così seduti a gambe incrociate andate per un attimo a sentire la differenza tra l'altro della vostra mandibola con l'inizio della lezione. Ok? Magari già molto più facile andare a guardare verso il soffitto. Comunque non possiamo farlo, questo è un riassunto. Andate con la mano destra sempre sulla fronte, ok? Tenete magari la mano sinistra sulla schiena, da qualsiasi parte vi permetta di sentire se c'è qualche collegamento con il bacino nel fare questo movimento e tirate su la pelle
anche in questa posizione seduta. Dolci, fate pochi centimetri. Adesso io quando sono di corsa tendo a fare troppo forte. Cambiate la mano, ora è la sinistra sulla fronte, potete mettere l'altra dove volete. Secondo me è interessante dietro. Cercate proprio che sia la mano che spinge la pelle e non la testa, cioè che sia proprio la mano che tira su la testa, ok? Osservate cosa fate con il respiro e tutte queste belle cose qua. Ok? Riposate un secondo da seduti. Mettete la mano destra di nuovo a tirare sulla pelle nella stessa posizione, ma la mano sinistra prendete il mento e cercate di tenerlo fermo, non aggrappatevi con fatica, semplicemente così, teneramente lo tenete fermo e fate la stessa cosa, cioè provate a sollevare la testa, la nuca che va indietro, insomma il cranio che si distanzia dal mento e non permettete al mento di seguire la fronte, la testa. Ok, cambiate mano. Naturalmente nella lezione si fa una pausa tra un passaggio e l'altro, ma non so neanche se li farò più. Ditemi che non combinate guai in questi riassunti perché tutti gli studenti li vogliono, però poi non so come finisce. E fate la stessa cosa anche a sinistra. Pina, sei tu che li vuoi. Dopo se qualcuno si fa male è colpa tua. Quindi cercate di tenere fermo il mento. Sentite naturalmente cosa succede nella mandibola, nell'articolazione, nella curva del collo dietro. Tutte le spiegazioni non posso darle. Tornate giù distese, tenete le gambe piegate con i piedi in appoggio, mettete le mani sulla pancia e sentite come respirate dopo questo passaggio da seduti. Quindi riposate un attimo, ok? E poi andate a mettere la mano destra sempre sulla fronte come abbiamo fatto da seduti. Portiamo la mano sinistra sul mento e andiamo a fare la stessa cosa che abbiamo fatto da seduti. Quindi teniamo fermo il mento, mi raccomando, le spalle rilassate, il gomito in appoggio, bene? E andiamo a sollevare la pelle, a tirare sulla pelle come per portare indietro la testa. Sentite l'effetto sul collo, dietro, cosa fa il bacino, cosa fate con il respiro. Cambiate mano, quindi la sinistra ora sulla fronte e la destra sul mento. Osservate se smettete di respirare. State attenti di non tornare troppo bruscamente. Bene, riposate, potete tenere le ginocchia così o allungarvi, sentite come cambia il respiro sulla vostra pancia. Poi rimanete nella stessa posizione, mettete sempre la mano destra sulla fronte, la sinistra va sul mento, sempre, e quando con la mano, con le dita della mano destra tirate la pelle indietro per portare indietro come la nuca, portate giù il mento, come se aveste un peso sul mento che lo porta giù. Ok, cambiate mano, ora è la sinistra sulla fronte, la destra sul mento. Rilassate bene le spalle, guardate cosa fate con il respiro.
Poi riposate, vedete voi, allungate le gambe. Ruotate la testa di 10-20 gradi, mettete sempre la mano destra sulla fronte, la mano sinistra verso destra la testa, la mano sinistra sul mento e continuate a fare questo movimento di tirare indietro la pelle della fronte e abbassare il mento come se aveste un peso. Mi raccomando, rilassate bene le spalle, il gomito sinistro, il gomito destro. Ok, rimanete al centro, ruotate la testa, la sinistra ora è sopra la fronte, la destra è sul mento, ruotate la testa di 10-20 gradi a sinistra e continuate a fare lo stesso movimento. Io devo fare breve, voi stoppate. L'ultimo passaggio, andate a portare giù il ginocchio destro sul pavimento, invece il sinistro lo lasciate verso il soffitto. La mano destra va sempre sulla fronte, la sinistra sul mento e fate lo stesso movimento di sollevare la pelle della testa per portarla indietro e il mento verso i piedi. Naturalmente guardate cosa fate con il piede sinistro, come il lato sinistro viene in su verso il soffitto, la nuca, la testa va indietro come per guardare verso il dietro di voi. Fate vari esperimenti col respiro, vedete cosa volete provare, fate. Cambiate mano, ora la sinistra sulla fronte, la destra sul mento e il ginocchio sinistro ad andare giù sul pavimento e continuate a fare lo stesso movimento. Ok, rilassate le spalle, rimanete un attimo ancora con i piedi in appoggio e tutte e due le ginocchia verso il soffitto. Tenete le mani sulla pancia e sentite come state respirando ora. La mandibola è connessa con il diaframma, con la parte delle cervicali dietro, la curva cervicale è connessa con la mandibola, sono cose che spiego bene, magari cercherò di metterle sotto i commenti, così anche chi non ha fatto la lezione lunga può capire questo meccanismo. Sentite che il diaframma è più libero e che la pancia si muove più morbidamente. Ok, e poi se volete provate a mandare la testa indietro e vedere se adesso questo movimento della testa che va indietro è un po' più connesso con il movimento del bacino e se spontaneamente, un po' come fanno i bambini che quando guardano qualcosa aprono sempre la bocca, provate anche a sentire se la mandibola è più disponibile ad aprirsi. Allungate le gambe, potete tenere le mani sulla pancia o lungo i fianchi come preferite voi, sentite se la respirazione è più morbida anche da distesi e poi provate a fare il movimento con i piedi che si allungano, quindi le dita che si allontanano da voi e le dita che si avvicinano, che vanno verso la testa e sentite se ora è veramente chiaro cosa vuole fare la testa rispetto al movimento dei piedi, di estensione e flessione, cosa fa il bacino, quando è che si appiattisce un po' la curva lombare e quando è che invece si inarca, quindi si solleva.
Sentite se va. Chi vuole, durante la lezione abbiamo fatto anche questo movimento qua, però insomma è un po' complesso da spiegare, quindi magari non importa. L'importante è che vi sentiate connessi dalla testa ai piedi e magari provate ad aprire la mandibola e sentire che è anche da distesi collegata con il bacino. Io non la faccio lunga, vengo seduta e se voi volete venite seduti e sentite se state meglio seduti, che siete più dritti, più belli, più riposati anche con le spalle, con il viso. Naturalmente non abbiamo fatto tutti gli ascolti del viso, delle sensazioni, ma voi mettetevi un attimo in silenzio con gli occhi chiusi, sentite se l'interno della vostra bocca, se la vostra mandibola è meno in tensione. Magari qualcuno avrà avuto i denti, qualcuno tiene proprio i denti stretti, del resto con questi periodi la tensione è tanta. Quindi se volete potete anche provare a rimettervi come vi sentivate all'inizio, qualcuno con i denti stretti o con comunque la mandibola tirata sentirà che la respirazione diventa veramente difficile nella pancia quando c'è questa tensione nella mandibola. Per chi la sentiva già morbida, senta se è più morbida e magari proviamo a guardare verso il soffitto e sentire la collaborazione del bacino. No? Sentiamo che qualcosa succede nel bacino quando noi facciamo questo movimento e poi apriamo la nostra bocca e sentiamo che magari si apre un po' meglio. Io adesso qua sono sfasata con la telecamera, però se qualcuno vuole può venire in piedi, provare a camminare, muoversi e sentire come è interessante sentire che con una mandibola un po' più morbida, un po' più leggera, si riesce a, a stare insomma più sereni anche nel camminare, si ha più equilibrio, si sente che si ha una camminata più morbida e naturalmente se volete poi che siete di sera a guardare le stelle, sentire se siete tornati come dei bambini che quando andate a guardare in alto vi viene spontaneo aprire la bocca perché la vostra mandibola è così rilassata che non andate a guardare il soffitto trattenendo la bocca chiusa e così sentite più tensione. Ma che meraviglia, le stelle! E siete magari più felici. Soprattutto chi ha fatto la lezione lunga o che la rifarà con calma, scrivetemi pure dei commenti sotto com'è stato e se vi siete divertiti. Soprattutto tu, Pina, perché gli assunti li faccio per te. Un abbraccio a tutti, grazie per essere così carini da seguirmi. Un abbraccio, ciao ciao!